durante la stesura dell'articolo 10, i padri e le madri costituenti avevano pensato a un mondo dove gli stati si conformano a un unico diritto, quello internazionale. Avevano pensato a un mondo dove non ci sia nulla per cui uccidere o morire. Non avessimo il diritto internazionale staremmo in continua guerra. La seconda e la terza parte dell'articolo 10 sono dedicate al trattamento degli stranieri in Italia. La norma applica infine agli stranieri che scappano da guerre e dalle persecuzioni. L'articolo 10 contiene un passaggio fondamentale, che gli stranieri sono naturalmente titolari dei diritti fondamentali dell'uomo. Significa demolire le convinzioni di quanti ritengono che la Costituzione riconosca i diritti solo ai cittadini. Non è così. La nostra Costituzione tutela la persona, l'essere umano di qualunque provenienza geografica, e chi dice di voler rispettare la Costituzione deve essere il primo a non dimenticare questo passaggio. Stranieri uguali italiani. Insomma, l'articolo 10 è devastante. Ci fa capire quanto siamo ancora primitivi nel nostro modo di concepire l'uomo, non come figlio del mondo, ma come prodotto di un confine geografico. Ed eccoci giunti alla grande figura di questo articolo, Ghessane Zarrà, classe 1996, è una delle promesse dell'atletica leggera italiana. Nato a Rabat in Marocco, all'età di 4 anni si è trasferito in Italia, a Reggio Emilia, per raggiungere il suo papà. Presto inizia a correre e ad allenarsi duramente ed a ottenere i primi risultati. Nel 2013 partecipa ai campionati italiani e si piazza sesto. L'anno seguente invece si qualifica per i campionati mondiali di atletica italiana, ma vede sfumare il suo sogno. Ghessa, non avendo ancora la cittadinanza italiana, non può parteciparvi. Vediamo insieme la ricostruzione della sua testimonianza. Mi chiamo Ghessane Zarrà e quando avevo appena 4 anni con mia madre avevo raggiunto papà a Reggio Emilia. Ho frequentato tutte le scuole in Italia fino al diploma. Alla fine della scuola media ho cominciato a fare atletica come quattrocentista. Da subito ho raggiunto buoni risultati. Nel 2016 ho partecipato ai campionati italiani e mi sono classificato sesto. L'anno successivo mi sono qualificato al campionato mondiale di atletica leggero, ma senza cittadinanza italiana non ho potuto partecipare. Avevo molte difficoltà, anche economiche, senza il supporto di una squadra sportiva non potevo più allenarmi. La storia sembra complicata, ma non va. Mio padre, dopo tanti anni in Italia, ha ottenuto la cittadinanza nel 2015. Mia madre ha ottenuto il passaporto tricolore come coniuge italiano nel dicembre 2018. Io invece nel 2015 ero già diventato maggiorenne. Per legge non ho potuto ereditare la cittadinanza di mio padre. Nel dicembre 2015 ho presentato la domanda di cittadinanza italiana alla prefettura di Reggio Emilia. La seconda personalità che a nostro parere incarna lo spirito dell'articolo 10 da un punto di vista più umanitario è Cristina Fazzi. Cristina Fazzi, medico, dal 2000 vive in Zambia dove ha fondato la ONG Twafwin Association. È la prima single alla quale è stata riconosciuta in Italia dopo una battaglia durata ben 3 anni, l'idoneità genitoriale accertata all'estero del figlio Joseph. Con lei e Joseph adesso vivono altri 7 figli in affido. In Italia, per sostenere i suoi progetti, è nata a Enna, sua città natale, l'associazione Iato. Salve a tutti, sono qui con il medico Cristina Fazzi che ci parlerà della sua azione missionaria in Zambia. Salve, io sono Cristina Fazzi. La mia missione in Zambia è iniziata ben 21 anni fa. Inizialmente doveva essere semplicemente la sostituzione di una collega, successivamente si è trasformata in un'azione che continua tutt'oggi. Ma dici, com'erano le condizioni quando sei arrivata? Le condizioni erano tragiche, non c'era acqua, corrente e nemmeno il telefono. Sentivo i miei genitori una volta al mese quando andavo in città. Inoltre ero l'unico medico in un territorio grande come mezza Sicilia, quindi ho fatto di tutto. Allora, ci parli di suo figlio Joseph. Mio figlio Joseph è stato adottato quando ero solamente un bambino in Zambia. Adottarlo è stato molto difficile. Ci sono voluti ben 3 anni, ma alla fine ne è valsa la pena. Di cosa si occupate in Zambia? Innanzitutto mi sono occupata di patologie materne e infantili, perché qui donne e bambini sono gli ultimi degli ultimi. Successivamente il capotribù mi ha donato 12 ettari di terra con cui ho costruito la mia associazione. Con la Twafwin Association abbiamo costruito centri con sale parto, ambulatori per le visite prenatali, le vaccinazioni e la profilassi per la malnutrizione. Come organizzate il personale nelle strutture costruite in Zambia? Anche il personale, medico e paramedico, è formato interamente da zambiani. Non ha senso portare medici dall'Italia se qui già ce ne sono di bravissimi. Bisogna avere l'umiltà di capire che la nostra è solo una cultura diversa, non superiore. A quali altri nuovi progetti state lavorando? Intendiamo aggiungere supporti per minori con patologie psichiatriche e speriamo di completare entro la fine dell'anno la costruzione di una struttura sanitaria. E riguardo il personale?
Il format sarà quello già sperimentato in precedenza. Inizialmente il personale verrà pagato dall'associazione e successivamente passerà a carico dello Stato zambiano, così da garantire la sopravvivenza del progetto e un reale passaggio delle competenze ai locali. Ci sono delle collaborazioni con la vostra associazione? Sì, la tua Phone Association è collegata ad un'altra associazione con sede a Enna, la IATU. Per te è importante la trasparenza? Sì, quotidianamente aggiorno i donatori delle fatture. Ci tengo molto a far sentire i nostri sostenitori sicuri. Cosa ne pensi del tuo percorso? Questo percorso mi ha certamente aiutato ad avviare una crescita personale davvero notevole. Sono stata nominata Cavaliere dell'Ordine al Merito della Repubblica e ho scritto assieme all'autrice Lidia Tilotta un libro, Caribou. Veramente di grande attualità, anche dall'adozione alla malnutrizione. Qual è il messaggio che vuoi lanciare? Ciò che dobbiamo imparare da esperienze come questa è che non possono esistere esseri umani di serie A e di serie B, e laddove accade dobbiamo rimboccarci le maniche.